Non si potrebbe fare un matrimonio solo uno, lo facciamo mascherare da sposo con abito bianco, quello facciamo sull'aldaro, non mi sta aspettando. Ma io avevo fatto la barba apposta, così non mettevo uno con la barba. E tu vedi un bel maschione? Oh, ciao! Ma io ho pagato la scherna! E scopri che mi potrebbe fare un premio in parte. Allora, forse è un diavolo, che ti c'è, però la mano ha più e non è realmente buono. E' un altro? Cosa siamo? Sbluiamo gli altri con un po' di questo? Quattro scapole con un po' di questo? Quattro scapole con un po' di questo? E' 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 un po' di questo? Non c'è il belenco il pallone? Sposo, senza palla Oggi scapolo, scapolo oggi Per poco Ancora 12 giorni 15 oggi 12 giorni Perché perché guarda lì negli occhi Chi guarda nella roba lì Quanto ero? 10 Una bottiglia a testa 10 però mia madre, Luciana Quindi due bottiglia a testa E' scialato? Come stai stai piuttosto? Vieni che c'ha i sordi Vieni che c'ha i sordi C'ha i sordi Era di Samuele Dopo questa partita penso non ci armarà niente Cos'è Roma con le cacimo Passa! A Citroen, lascio Qua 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 Dia strappato Cosa Qui c'era A Pena arrivati Ci facciamo dare le chiavi Siamo fatte gli arraignment E sta venendo giurata? E' di questo per il Mezzo Che la vecchia Mi fai da stuckambo Sta l'ingualtubragio Stai spingare il po' il bravo Guarda che salto eh, aspetta riproviamo Scusa ma tu fai la fredda, ti leghi i piedi qui, le punte Scusi il mango sotto, vai Questo come esercizio qui, questo per l'equilibrio Bello con la sigaretta, fai girare su quel fuoco brutto Oh, oh, oh Alza Anche quello Ma, penso solo questo Un oro Mettimelo Adesso ammonto su, fai il giocoliere Emanuele, qui vengono, vengono la perdi qui Le vuoi anche un'altra? Non c'è anche un'altra No, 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 non mi piace Fermo Per me va bene Criata la banderina Criatelo di coppa Corri, corri Quella che mi aveva chiamato Non c'era Per Roslano sei più giovane Preparazione strisce artigianale Ah, Mascio, questa l'ho messa sul centro campo Eh Questa Beh, ho fatto i punti Ecco Marco Marco, più Marco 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 Guarda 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 l'ultima operazione è Andrew Oh operazione effettuata dal dottor Alessandro Amanti quest'anno il nostro cucinetto per la prima volta giocherà da ammogliato non mi fa a pensare sta cosa però se batterà la grande sicuramente per la causa sempre per gli amici e per la squadra sempre combatterò per qualsiasi sia qualsiasi sia il mio il mio posto duro, veloce, combattente grande Roma grande Dani io guardo Shani mi riprendi l'amarezza però se la chiamo io io gli dico guarda lì che mi stai no non ho commentato ma poi te le fa a Maria non mi ha risposto le volte ma poi te le fa a Marzia Marzia mi ha detto Marzia non c'è voglia ma allora in gioco no ragazzi io sono Mattia io un grande più buone cioè del meno beh che andando per te le più uguali io ce ne vanno e che andrea io direi il labbra io non ho trovato Andrea no no il nostro il nostro non c'è il nostro non c'è il nostro non c'è il nostro non c'è non c'è non c'è non c'è Guarda la casacca, oraccio, andiamo. Sì, perché lui gli stupigliavo, questo tipo. Ragà, ma che fai una r***a? No, c'è un messaggio. Ma no, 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 no. Pronti? Non è Pompeo? Pronti ho? Aspetta! Capitani, capitani Teo sei una cacca Campo questo non è il primo tempo Capitani, capitani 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 Capitani, capitani, capitani Capitani, capitani Capitani, capitani Capitani, capitani Capitani, capitani Capitani, capitani, capitani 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 Capitani, capitani, capitani Capitani, capitani, capitani Capitani, capitani Capitani, capitani Capitani, capitani, capitani Capitani, capitani Capitani, capitani, capitani Capitani, capitani, capitani Capitani, capitani, capitani Capitani, capitani Capitani, capitani, capitani Capitani, capitani, capitani Capitani, capitani Capitani, capitani Capitani, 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 capitani Capitani, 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 capitani Capitani, capitani, capitani Buonasera Ruben Certo Certo, la metà delle foto c'è questa manuale così Ma ho capito, ma ti metti vicino a me, come devo fare? Io stavo da tutta l'altra parte Ho capito, sta qui Quindi c'è un fotografo E la faccio davanti È bellissima, Ruben Scemo, scemo Ho smesso la parola Arriva lui così Non hai capito che fa apposta? Scusa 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 Ma tu non ce l'hai un altro posto? Oh, stasera, daglielo un caffè Mi raccomando, mi dà il posto al nonno Tu avevi il buio digitale Non ti pagavano niente A me non mi frega niente Eh, quella digitale ce l'ho E lui che ha portato questa Scusa La faccia da capitano Scusa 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. tutti. a tutti. tutti.